Ciazz Ma questo tè è buonissimo Però volevo dirvi Amanti del noise Ricordatevi Sempre e solo noise D'ora in poi L'imperatore e il presidente Faranno delle leggi bellissime Nuovi concerti E soprattutto appena si sta meglio l'imperatore Vi promettiamo E vi promettiamo Che all'Arena Parco Nord Anziché di esserci l'NTV Day C'è l'NTV VASH Vinceremo le elezioni